Il sole sorge alle 6.50 e tramonta alle 19.20, la luna si leva alle 22.25 e tramonta alle 13.36. In dicta regatta cum navigli sabentibus remus vigenti. E' questa una nota in calce ad un codice anonimo del tempo che ricorda i festeggiamenti di contorno al famoso torneo tra cavalieri friulani e veneziani in piazza San Marco, durato tre giorni, avvenuto durante il dogado di Lorenzo Tiepolo. E' la prima notizia su una regata svoltasi a Venezia. Grazie a tutti. Temperature in diminuzione, anche sensibile, con minime a tarda sera.